Cocente. Mi sono fermato. Il deserto. Africa. La mia prima alba. E avevo lasciato le stelle alle spalle con mio padre. L'alba. L'alba africana è più grande. Se non la reggi, non ti lascia, altrimenti non ti lascia. Il sole mi bruciava la testa, come fa il fuoco con la scodella. No, che dico? Più forte, la mia testa era vuota come una scodella. Spero! La giro, la rigiro. Spero! C'è qualcosa in fondo. Spero! Vieni. E i miei pensieri erano sabbia. Sabbia su sabbia. Io non avevo più paura, non pensavo, camminavo e ridevo. E il deserto al terzo sole mi ha preso per un orecchio. E tu? Dove va? Vieni qua. Si va avanti. E il tempo va avanti. Finché dinanzi si scorge una linea d'ombra, ci avvisa che anche la regione della prima giovinezza deve essere lasciata indietro. Agostino, adesso va. Quella è Cartago, la città del sole. Ormai sei un uomo. E quello è il mare. Io sono andato avanti. Sono andato nel sole. Di fronte a me, la porta del sud si apriva come un mare. S'apriva ai mercanti, alle carovane, ai tesori, alle mosche. E io l'ho affrontata come Annibale. Io ero un Annibale al primo trionfo. Cartago. Sono diventato grande. Non sono diventato in 5 minuti, o poco più. Provate voi a crescere in 5 minuti. Farvi crescere le braccia, le gambe, farvi crescere la peluria dappertutto, da sopra, sotto, lungo il corpo, la faccia, 1000 prioriti. Poi la testa, presa, troppo presa, ti basta uno starnuto e ti sembra di cadere. E io camminavo. Camminavo diversamente. I miei passi qui sulle ossa erano più pesanti, voglio dire, meno agili, ma più lunghi. E io ero più alto, ma mi sentivo come malato. Ero un uomo. E davanti a me, Cartago. Un grido berbero squarciava l'alfa. Cartago. Entro. Vedo. Io non credo a quello che vedo. Come mi giravo di qua, di là, di su, di giù, ovunque. Rompava un gorgo. Era il risucchio di tutte le tentazioni che avevo sempre sognato. E ho continuato a sognare con altri occhi, forse con miei, forse presi a prestito da qualche dio, ma sognavo, sogno, Cartago. Finemente screziati, dove frusciano vino, rose e miele. Sono diventato grande.
Ho giocato a fare tutto quello che incontravo, così per strada. Ho fatto il soldato, il legionario, il banditore, l'oratore. Però ne ho prese di botte. Ho studiato, ma l'ho anche date. Donde lo icone me lo poia, megisto. Sì, alle parole la musica è maggiore. E ho suonato il flauto fuori dai templi. E ho spezzato il pane, l'indicante, e ubriacone. E ho giocato anche a fare il morto, io, già che ero stato fatto. Il piccato. E il crocifisso. L'impalato. Se si incontrano tanti per la città, e io sono morto. E mi cavo con loro. Viva Neri Burattini che fa sbagliare il cielo! E colpendolo in fronte con una suola di ciabatta, mi fa ballare al suolo di un canto di mare. Viva Neri Burattini che non hanno più la pancia! Su, che nessuno capisca se lotta oppure danza. Non è un convento questo, trapassati! Sulla porca! Nera! Grazioso! Mancherino! Ho visto la morte. E ho visto l'amore. Ho fame della tua bocca, della tua voce, dei tuoi capelli. La sera scendeva ed io passavo di strada in strada quando alla fioca luce di una candela mi compaiono davanti al naso due occhi, neri, senza fumo, incanto, caro mio incanto, Flavia. La faccio e scopro un'altra cosa, una donna, una bocca. Non l'ho posseduta in nozze, come si dicono legittime, ma ho capito una cosa. La differenza tra un patto coniugale in vista della procreazione e l'intesa. Io ho scelto l'intesa. Ama, fa ciò che vuoi. Flavia. Flavia. Silvia. E anche Maria. Non amavo ancora, ma amavo di amare. Flavia. Poi subito dopo Silvia e Maria. Ah, ma anche Valeria, era Marzia, Marta, Floria, Lica, Paola, Polsina, Mira, Sara, Rossana, Dito, Nene, Aghilghina, Eddie, Olimpia. Olimpia. Marta era Teria, Rebecca, Ramona, Cassandra, Chiusa, Lucrezia, Silvia, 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 ancora Silvia, sempre Silvia, ma alla fine... Silvia. Valeria. Le donne. Le donne. E io le ho seguite tutte, in quelle case che non hanno il nome, come dicono... Lupanare. Le donne sono strade assolate. Io le percorro tutte. Dove di ceramica, dove di fuoco, dove di cenere. Ti prendo. Mi fanno danzare, mi fanno bere vino, mi fanno conosco, incendio. Mi do la vita, vino, gloria. Eccomi. Gli animali si accoppiavano, perfino in corsa. Lei mi dice, andiamo, e facciamo. Si ha pudore, a non essere spudorati. Quindi si va, si va, si va, si va, si va, facciamo, andiamo. Ah. Amare ed essere amato mi piace di più.
se anche del corpo della persona posso godere. Andiamo e facciamo. Mi dice anche Flavio. Maria! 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 Anche Silvia, in tre. Va bene. Ma che fa troia? Facciamo, andiamo. Ma dove sono? Maria! Maria! No, mi scusi, ho sbagliato. Dove sono? Maria! Le mutande! Finora avevo parlato con le cose, con il mondo. Adesso parlo con gli uomini e le donne. Voglio parlare. Mi accorgo. Ci sono anche i miei amici. Sento le loro voci. Ma non riesco a distinguerle bene. Da un letto all'altro, da un muro all'altro. Urlano di gioia, di piacere. Accosto la faccia al muro e sento Alipio. Pedridio. E anche Vittorino. I miei amici. Ci sono anche loro. Ci sono anch'io. Ci sono anch'io. Ci siamo, ci siamo, ci siamo. Voi aspettatemi, aspettatemi, aspettatemi. È qui il mondo, anche a costo di essere inferno, è qui. Ci siamo, ci siamo, oh, ci siamo, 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 ci siamo. Ma il muro si riprende le mie parole e me le risbatte in faccia. Ci siamo, ci siamo. Allora provo a toccarlo. Lo sfioro, sento la parete calda come un forno, si apre tra le mie mani, poi alzo gli occhi e vedo, sopra quel muro, mille scritte colorate, bianche, gialle, nere, rosse, dicono nomi e fanno strani cenni. Ma quanti amori sono passati di qua. Lo ricontiene. Più in basso, vicino al letto, vedo una figura. Si allarga, come un animale in cerca di volo. Si allarga. Ora la vedo bene. Rosso di sangue, il mio sangue, il mio amore era tutto lì, in quel sangue, e Dio mi segnalava chiaramente attraverso il mio sangue di non mollare la sua presa su di me. Mi sono alzato di scatto, con le mani insanguinate, accese come due candele, e sopra quel muro, con le mie mani, ho segnato il mio nome. Agostino. Perché non confondessi il mio amore con la fuga. E sono fuggito da Dio. E ho chiamato con me i miei amici, Nebridio, Vittorino, Alipio. Correte, correte, urlavo e correvo. Fuori di qui, fuori da queste stanze, fuori da questo mondo. Correte, correte, correte. Niente. Quel Dio ci aspettava in strada, da fuori. Era lui nel corpo dell'elefante. Era lui. Era lui. Quel Dio. Ora si moltiplicava. Dentro e fuori i miei occhi. I miei anni. E le mie donne. Sacri e profani, nel segreto del lupanare. Il mio cuore non ce la faceva a seguire tutti, e si moltiplicava anche lui, mille cuori, e di più si rompeva e si ricomponeva nella carne, e il mio corpo li conteneva tutti, io sono tutti gli dèi. Eccomi, Agostino, 20 anni, la mia colpa. E continuo la mia fuga su di te.
corso, al di là, con scale invisibili salgo, eseguo la mia danza suprema, la danza dell'ebbrezza. Libretto, Vittorino, Alipio! Mi vergogno di non essere imbecille quanto voi. In piena notte, questa è la prima notte del tuo viaggio, bevo con loro, vino. Si distende in tutto la vita. Idealizziamo la crapula e bestemmiamo la meccanica. Smettila di tenermi simili discorsi.
Lo fa come per andare, poi ci ripensa e mi indica col dito imbecille. Imbecille. Alipio, noi abbiamo giocato. Ma vattene. È morto. Imbecille. Ho visto l'amore. Ho visto la morte. La bestia intanto cerca i miei occhi. Odio il mondo. Non lo possiedo. Il Dio non mi può più dire, ecco, arriva. Arriva, ora torna. Agostino, non so dove portarti. Ti porto nei giochi, nei campi, negli orti, nella foga del convito. Ritorno a moltiplicare la mia carne e vino, mi lascio i piaceri. Infine niente. Tutto è orrore. La luce del giorno, gli astri della notte, odio. Eccetto il pianto. Aiuto. Porco. Porco il pianto. Porco. Addio. Addio. Io me ne vado. Insegue la bestia. Sono cibo per gli angeli. Dio è la fuga. Eccoli. Eccoli, li vedo sempre davanti a me. Due occhi sbarrati nella pietra. L'elefante ha passi lunghi quanto il mondo, quanto Dio. E io li faccio tutti. Questa è follia. Dio scaccia Dio, Dio scacciami. Io me ne vado. Dio. E ora potrei ascoltare da te. Avvicinare la tua bocca, l'orecchio e il cuore. E farmi dire come il pianto possa riuscire dolce ed infelice. Bianco e fuoco nei miei occhi. Il mare. Ho preso l'imbarco. Secondo giorno, il viaggio. Il mare. Il mio Dio è la fuga. Ho sorpreso il mare. Il mare mi ha sorpreso. Le onde cadono, ricadono, come frecce. Olio bollente. Sono ali nidoscopiche, nere, sprofondano, bandate. Le onde sono cieche, e animali in volo. Eccone uno, e un altro, e un altro ancora. Adesso vieni, ora tu. Vieni. Domina, viene un cane, affanna, spalle intorno un papa bianco e raccoli d'oro. Di rematori accresce la fatica. Solo verso l'alba siamo riusciti a prendere il vento. E lo scafo si inclina sulle onde. Il vento sa, allunga la vela, spinge i rematori. Eccoli lì, uno a uno, seduti in schiera, piegati, spingono insieme al mare. Forza! Un braccio,
il mare si apre e si apre il sole. La mia seconda alba. E avevo lasciato l'Africa alle spalle. Ho lasciato il Dio a scoprire la sua terra, ma ancora lo sento. Qui dietro, alle mie orecchie. È qui. Suona il corno. Cerco. Vento. È un aquilone. Il mare. Le onde vanno. E rimangono. Prendono la testa. Come se li trovassi in grotto. Sulla schiena di una mosca. E sbatte di qui e di là. E corri per l'aria. E sbatte di qui e di là. E ricordi per l'aria e fai. E sei ancora per aria. Il sole urla. Il mare mi tiene la fronte. Tienimi. Io. Lui. Mi parla come un demonio, spodestato. È blu eppure brucia. Io gli parlo come un padre. Tu eri davanti a me. Ma io mi ero allontanato da me. E non mi ritrovavo. Io non trattengo questo luogo. Sono stato ammaestrato dalla mia cattiveria, imputredito come una ragnatela. Ho un Dio nel corpo. Il padre è il figlio, ma non è il figlio. Il figlio è il padre, ma non è il padre. 14 sole, ed è il secondo giorno. Mezzogiorno. Il giorno. E poi il secondo. E un terzo. Si spegne. Saltano su, in cima all'albero maestro, e poi salgono su, fino in cima. Abbiamo l'impressione che da qualche terra si avvicini al mare. Terra, ancora terra. Roma. La bestia mi ha seguito. Sì, e mi tocca un'altra fuga, tutta a piedi, e non facile. Arriva la notte, la mia seconda notte. Agostino doveva avere 5.